Acqua di fonte cristallina e pura Sei l'innocenza ed il cantore umano E ti ritorna tutta per canzone Osarsi in te lo sguardo del Signore Tu sei madre di tutti i viventi Verso di te la Chiesa si rivolge E nel tuo amore e nella nobilezza Trova il sentiero per tornare a Dio Presente in mezzo a noi per sempre il figlio E qua da fonte tra il tempo e l'eterno Per lui sia gloria il Padre dai Cieli Nel Santo Spirito con te divino Amen